Tu non lo puoi dire, né immaginare, perché tu conosci soltanto un mucchio di frante immagini dove batte il sole e il canto del grillo non dà l'istoro e l'arida pietra non dà suono d'acqua, solo v'è ombra sotto questa rossa roccia. Venite all'ombra della rossa roccia e io vi mostrerò cosa diversa dall'ombra vostra che da male vi cammina dietro, dall'ombra vostra che a sera si leva ad incontrarvi.